Già tutti sono in lì meraviglia e mi è venuto un Ikea! Si è un Ikea geniale! Un gigano e un gigano? Uno campana Campana Queste sono scale mobili perché siamo in un negozio di mobili Questa non era un Ikea geniale Che cazzo Non capisco, lo senti? Ma lo sentite? Ma forse è troppo al sangue No, non capisco E' strano ragazzi, io non me la sento eh Un po' di più eh Oddio, questa e questa? Molto strano I miei ragazzi Questa sono io da piccola Con i miei figli E' che è un po' come scherete però ai tempi degli svedesi Besta selvi scan, besta sempre No, no ragazzi, basta, basta Le ho posate Livio ma sei troppo lenta a parecchiare Eh lo so Oh ma questo Homelop ma insulta Ma insulta Apri e guarda Ben organizzato Vero? Oh queste la fanno i miei figli I suoi primi passi Livio secondo me è mister di una galla Livio prima di buttarti metti il ragazzo Livio fissa i mobili della parete Vuoi vedere qual è il mio sogno del cassetto? Nessuno Scusate ragazzi adesso devo montare un video E chi s'è vizzo s'è vizzo Guarda con questo costruiscono le cose, è una grua Scusate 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 Ups Ups Come ho sposato il mio comodino Oh ma che ti curvi Oddio Ma che ti curvi Se andando qua dentro c'è un flirt in corso Per una dieta sana ed equilibrata io scelgo il nulla Questi sono i disegni che ha fatto mio figlio Non se ne può più qui Taglia la horda Soggiorno E io sono notte Ma non ve lo dici che il mio eyeliner è fanculizzato? Dai c'è un eyeliner rochette Che cazzo ne so io dei test eyeliner Oddio Oddio sto muren Pello, pello Mi piace, mi piace Molto pello Per la mia dieta detox sono sempre fit dia Per le mie esigenze Ma questo video è fit dia Io non la vedo Mi sento un po' observator Per favore vai via Mi interesca questo? Mi interesca? Suarest Non sapevo avessi creato una linea di tovagliette Che non lo sai? A me sembra che rotola A me sembra fermo qui Sì Non lo so Bella sta songe Fa me sonare Non è tua suarest È D'Alfred Lo vedi? Cosa dovevo andare? A Lugacomics and games Ma questo tavolino è pulitissimo È proprio linde Linde Intento che questo mordigan Non ci mettere le mani Non ti sembra un po' strada? È abbastanza Un drona Mica è in cassetto questo eh Mica è in cassetto Si ma è adesivo e forza Ciao a tutti Sono giapponesi Io sono giapponesi Io sono giapponesi Simba hai ripreso spero Cos'hai? Non tu Scogli i cavi I pieni Tu li metti? Vaglio mi piace sto coso Vaglio andiamo Sta cosa è una di quelle cose che tipo ho paura di toccare per non rompere La testa No no Questi cosi sono cattivissimi Sono veramente brusali Come un ruotro Io lo sei tu Una nuvarde Dei fazzoletti e non ancora da leggere Pure un fazzo divano Sono io Proprio quella che ha fatto la trasmissione Come convivere con i miei vicini scampiati Oh Sto facendo le mie cose Ragazzi lascia il sede Scusi Ragazzi Mi devo cagare Ci sto Non mi piace tanto questo Forse dovrei elevarli Oh stai malmo Stavo a cercare malmo Dov'è? Malmo non lo so è questo Si è fatto malmo Oddio Oddio Ragazzi è pronto Tutti a tavola Ma tutti no È Halloween Ma non vedo nessuna zucca qui Cosa vuole in fintola? Questo Mamma mi sa che mi vado a bere un bicchiere di Windum Sì Sono io La conduttrice di nasi rifatti ma mai piaciuti Sta snitta Ma chi lo segue più? Lagan Paul Dopo quello che ha fatto guarda E mai più Boo Perché ci sono delle bottiglie vuote in frigo? Ma allora quando si ripeteva Beh Do ma per me va bene Dai anche per me Ok Sì sono io La direttrice di ho cucinato il mio orecchio per sbaglio Vabbè Francesco ma Ma questi sono i problemi dell'impianto idraulico Credo di sì sai Sembrerebbe mancare qualcosa Oh ciao Questo è un piano cottura Beh Ma che vuol dire? Ma cazzo piano go Ma vaffanculo Piano Ma è proprio lì È lì C'è gente che flexa E c'è gente che fixa Questa cosa ti rinforza proprio Ti rinforza Madonna che schifo Sei proprio una brusta Oh mio dio Livia ci facciamo una foto Oddio Oddio ti prego una foto Oddio sei il mio idolfo Il mio idolfo Ma linda dov'è? Dov'è lì? Secondo me è in golf Ah che mal di colon Ma hai proprio rotto le palle Ai ai che mala Ai che mala Prego Ti apro la porta Oggi sono proprio galante Wow Che gambe Ne voglio un paio di questi specchini Ne voglio a lot Scusi Non credo solo settimane che vivo qui Mi stanno reclutendo Ti prego salvo lì Bumpra Ma che cazzo vuoi? Oh Ma se io la mangio questa torna E' un buerang Bravo Bravo I miei complement La mia pelle è un po' rovinata Forse dovrei farmi uno scatto Ma lo sai che io pensavo che sti guys serviranno per dipingere Vabbè Trones Trones Non ci sono paragones Ma difficilmente Poi se me casca questa vedi Ho avuto un gonat di vomito Ho capito chi realmente sei Ti ho smascarato Io la voglio Eeeh Per succello Oddio ma è lui veramente Veramente per succello Pure la maschera è pregio Ci stanno i pantaloni Ci dobbiamo mettere d'accordo Questa è una trattativa Sala bene? Sarese Depressa Sarese Siamo depressa qua Ma sai una cosa Mi piace leccare le persone Sono lecman Oddio Ho fatto una denuncia Ma ho ritrovato i miei documenti Non ho perso Mai avuti Ancora mai avuti Annamo Forza No Re Bellissima E' arte Wolfgang La gang dei lupi Esca Re Cioè Re Io devo prendere Malmo Ma come ci si arriva Chi è che fischia? Sarese basta fischiare Eccolo Ma ma Malmo Ma Malmo No io voglio quello Non c'è Ma come si fa adesso? Davide Hindu Cosa? Si è andata Malmo Dai per favore Io volevo Malmo Devo chiedere al signor Ikea Signore? Dimmi Mi dai Malmo Basta io piano A quanto io servia adesso? Aaaa Videofiche ho finito Malmo Perché è una vita ingiusta Ma scusa ma sto Malmo non va bene No no vedi che color merda questo Malmo Ti andiamo dal signor Ikea Scusi Che hai fatto? Un rosso su Malmo Sarese Per mettere Malmo Ma ti avverto pure il troppo Malmo No che so eh Ti sei rotto oggi Ti sei rotto oggi Colore Ti hai fatto malmo Vaffanculo cavallo di merda Dai Sarese Dai gli fai Malmo Torna nella stall cavallo che non sei altro Sono un po' triste Pianango Ma che cazzo vuoi rust di merda? Completamente Completamente che? Deficienti Dai Beh raga questo video finisce qui Io e il mio Malmo Ma non tutti i Malmo vengono per nuocere Io spero che questo video vi sia piaciuto tu e ciao